Presentato stamani il progetto di alta formazione denominato Tralim, gli avvocati europei a confronto, che culminerà con la visita all'hotspot dell'isola del Presidente del Consiglio nazionale forense avvocato Greco, del direttivo del COA di Agrigento, di una delegazione di colleghi avvocati provenienti dalla Francia, Irlanda, Polonia, Spagna, Cipro, Olanda e Grecia. Il progetto di alta formazione Tralim, voluto dal CNF, si terrà ad Agrigento il 25 settembre e a Lampedusa nei giorni 27 e 28 settembre. Stamani la conferenza stampa presso la sede del Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Agrigento al Palazzo di Giustizia, dove ha partecipato il presidente dell'Ordine, avvocato Vincenzo Gaziano, e i membri del COA. Il 25 settembre l'Aula Livatino del Tribunale di Agrigento ospiterà un evento che per la prima volta si tiene in Sicilia, che è organizzato dal Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Agrigento, che ho l'onore di presiedere, di concerto con il Consiglio Nazionale Forense. Intanto l'Ordine di Agrigento avrà l'onore di ricevere il Presidente del Consiglio Nazionale Forense, avvocato Francesco Greco. L'occasione sarà quella di un confronto tra avvocati provenienti da 7 diversi paesi europei, con l'avvocatura italiana e l'avvocatura agrigentina in particolare, sul tema del diritto dell'asilo e dell'immigrazione, sull'attuale emergenza migranti. Sarà presente una delegazione di avvocati che provengono dalla Spagna, dalla Francia, dalla Grecia, dalla Polonia, da Cipro e dall'Irlanda. Sarà un'occasione straordinaria di riflessione e di dibattito su un tema che oggi è inscindibilmente legato a quello dei diritti umani e su cui l'avvocatura agrigentina è impegnata da sempre in prima linea, tanto nei processi penali quanto nei processi civili, e che ha sentito l'esigenza di un confronto sulla materia con l'avvocatura europea tutta. Ma l'evento è straordinario e ha una particolare rilevanza perché, guidati dal signor prefetto, Sua Eccellenza dottore Filippo Romano, e dal signor questore di Agrigento, il dottore Emanuele Ricifari, questa delegazione di avvocati provenienti da tutta Europa visiteranno l'hotspot di Lampedusa il 28 settembre prossimo venturo e prima ancora, giorno 27, terranno una seconda sessione dell'evento che si terrà qui, a cui parteciperanno tutti coloro che operano materialmente a Lampedusa, tutte le forze di polizia, la Polizia di Stato, il ROAN della Guardia di Finanza, la Guardia Costiera e soprattutto coloro che operano all'interno dell'hotspot, la Croce Rossa Italiana e l'agenzia ONU dell'UNHCR, che è un'agenzia per i rifugiati. Sarà quello un momento in cui l'avvocatura agrigentina rappresenterà all'avvocatura europea tutta lo sforzo di tutti quanti noi, con il proprio ruolo, la propria funzione, sull'isola. L'avvocatura, che sarà rappresentata dalla sua massima istituzione apicale, che è il Presidente del Consiglio nazionale Francesco Greco, vorrà anche rappresentare l'importanza della nostra funzione a tutela dei diritti e dell'effettività del diritto di difesa, auspicando che anche l'Unione Europea si occupi di questo tema, tenendo ben presente i diritti umani e tenendo ben presente lo sforzo che ciascuno di noi e che tutte le forze che operano a Lampedusa quotidianamente e da anni approntano per l'arrivo di questi migranti.